Open Day oggi al Niccolò Gallo per illustrare le varie opportunità, i vari corsi e anche i possibili inserimenti al lavoro che il vostro istituto offrirà. Sì, si è aperto il periodo delle iscrizioni e quindi vogliamo ancora una volta dare l'opportunità ai ragazzi delle scuole medie e ai loro genitori di conoscerci, perché è importante constatare direttamente quello che una scuola fa e non soltanto quello che propone o dichiara di essere. E noi lo vogliamo fare perché vogliamo far capire innanzitutto che al di là del fatto di essere una scuola dove le conoscenze e le competenze si dà un largo spazio, perché chiaramente sono fondamentali per ogni attività che i ragazzi svolgeranno in futuro, questa è una scuola che sia nel suo indirizzo di enogastronomia e ospitalità alberghiera, sia negli indirizzi tecnici, meccanico, meccatronico, agrario, nautico, energia, ambiente, vuole attenzionare il singolo alunno e vuole fargli capire che è una risorsa per la scuola, è una risorsa soprattutto per la società e curarlo sin dal suo arrivo all'interno della nostra scuola, preparando per lui un'accoglienza che sia fatta di attenzioni e che sia fatta di stimoli. Ecco, questo è fondamentale nella nostra scuola e soprattutto nella nostra visione di scuola del Gallo. Chiaramente le opportunità formative sono tante, gli sbocchi lavorativi sono molteplici e attualissimi. Devo dire che anche il valore, la qualità del corpo docente è notevole, per cui la garanzia di acquisizione di conoscenze e competenze, come dicevo poc'anzi, è assicurata. Però a questo si aggiunge un'idea che vogliamo trasmettere ai genitori e ai futuri alunni di una scuola che interagisce con il territorio. Quindi noi con le nostre varie iniziative, con le nostre varie attività sempre calate e calibrate su quelle che sono realmente le esigenze degli alunni e non fini a se stessi perché non avrebbero valore educativo, cerchiamo di educare in senso integrale l'alunno anche ad avere sane relazioni, a crescere nella società consapevole del posto che occupa e del posto che occupano gli altri, che va rispettato sempre. Quindi ci apriamo a tutte le varie realtà, i vari stimoli che provengono dagli enti locali, dall'associazionismo, dalle altre scuole, dalle altre istituzioni scolastiche, perché è bellissimo lavorare in sinergia, dall'università, anche con i nostri PCTO ci apriamo a tutte le realtà lavorative più significative del momento. Vogliamo dare un'istruzione che deve essere di qualità, che non si basa su rimescolamenti di piani scuola, di monte ore, di orari delle lezioni, non è questo. La scuola è efficace quando riesce a dare nei giusti tempi di maturazione dell'alunno, dal primo al quinto anno, riesce a dare quella sana preparazione, quella sana autostima ad ogni alunno, tale da permettergli, arrivato al quinto anno, quando ha raggiunto il traguardo del diploma, di operare delle scelte consapevoli. Questo è quello che promettiamo ai nostri futuri alunni e ai nostri genitori. Non vogliamo stupirli, dico sempre io, con effetti speciali, perché già l'ordinario è speciale nella nostra scuola e lo dico con orgoglio di dirigente, ma vogliamo semplicemente dire che all'Istituto Gallo, qualunque indirizzo sceglierà, sarà per noi un elemento prezioso. Ricordiamo la sede distaccata a Porto Empedocle del Nautico, sì. Città marinara che dà anche questa possibilità. Certamente, il nautico è un altro fiore all'occhiello, una peculiarità del nostro di Porto Empedocle e quest'anno anche di Agrigento. Diamo l'opportunità ai ragazzi e alle famiglie, anche per venire incontro alle loro esigenze territoriali, diciamo così, e di poter scegliere di frequentare il primo anno sia nella sede di Porto Empedocle, che ormai è collaudata e ben avviata, e sia nella sede
sede di Agrigento, e lo facciamo con grande entusiasmo perché quest'anno avremo ad arricchire l'offerta formativa e soprattutto la metodologia attiva e laboratoriale dell'Istituto Nautico, un'importante strumentazione acquistata con i fondi PNRR, il simulatore che simula una plancia di una nave e che permetterà veramente ai ragazzi di sentirsi già dall'inizio immersi in questo mondo che è sì lavoro ma è soprattutto passione per il mare. Tania Roccaforte è una docente dell'Istituto Gallo, ecco, perché iscriversi al Gallo? Perché in tutte le scuole del territorio italiane in generale si dà molto senso, molto spazio all'inclusività, al far crescere gli alunni e puntare al successo formativo di ciascuno. La nostra scuola in tal senso è sempre stata, ha sempre avuto come fiore all'occhiello proprio l'inclusività, il guardare al personale, al singolo, e adesso con i nuovi progetti PNRR stiamo puntando molto al contrasto verso la dispersione scolastica. Cerchiamo noi di far crescere i nostri alunni grazie ai vari laboratori di informatica, ai laboratori del nautico, a tutte le attività laboratoriali che, facendo emergere le qualità di ciascuno, le potenzialità, quello che sanno fare, riusciamo a recuperare tutte le debolezze dei vari alunni, ma nello stesso tempo andiamo a potenziare tutte quelle che sono le eccellenze, per cui da noi i ragazzi crescono veramente degli individui formati al 100%, la loro personalità viene espressa in tutte le caratteristiche del percorso di studi, sia esso alberghiero o degli istituti tecnici, e quindi dando il meglio di sé possono alla fine trovare veramente posto non soltanto in Sicilia ma in tutte le realtà sia italiane che dell'Europa, diventano veramente cittadini completi al 100%.